La te spacca le macchine sta. La te spacca le macchine sta. Meno mai fa che tiro che quindi sta davanti a te. Adesso ci troviamo a metà strada di Capovalle che va in su per andare a Idragon de Nanzò. No, lui no. Non sono avanti, magari si fermiamo lì a metà della Val Vistido che è il Bariti. La strada è stretta, bisogna stare attenti che non arrivino macchine. Ovviamente non c'è da fare gli scemi in un certo momento, poi non è che non è una strada chiusa, ecco. Però per una moto del genere è anche bella, forse anche un po' troppo stretta. Per questi rapporti va anche bene. 13,40. Io volevo mettere magari l'anno prossimo un 13,37, però come vedete si impenna sempre a gas, senza mai tutto gas, cioè metà gas quando va in coppia. In una strada del genere sei sempre impennato, anzi cappotti se non stai tempo. Dopo ovvio che se fai strade un po' più lunghe, viaggi un po' più lunghi, una Corona da 37 sarebbe meglio. O anche da 38, forse 38 è il compromesso giusto. Però con quella da 37 avete l'opzione del pignone da 12 che c'è. Con quella da 38 andate a accorciare questi rapporti che sono già abbastanza corti, avendo 5 marce. Facciamo una foto ai mezzi, dai. Fammi una foto. Fammi una foto davanti ai mezzi, dai. Facciamo una foto ai mezzi, poi ripartiamo. Si è bruciata la freccia, praticamente si è cotta e mi è saltata via settimana scorsa. È un po' un difetto che bisognerebbe, lo dirò magari al concessionario TM, perché non è normale. Non so se Budo fa la parter con la pedalina. E ogni tanto ci sta un po' di dialetto. Qui si parla un po' di dialetto, un po' di tutto. Panorama, si vede il lago d'Idro.
un bel giro perché si passa da curve strette, strada stretta e impegnativa a una strada con curve più aperte e più bella. C'è la polizia! Che forse fermò un momento, pure Ma perché sta cadere a stargli dietro bisogna fare i 40, però dopo fermarsi che magari si fermano e boh. ma non, adesso manca arriva la diga. Ciao. Fermo che un attimo, mando sarà in alto, boh, fetta sai. La mia paura è che dopo del verranno su dell'altro, trovo là con la paletta.